ciao il nostro capitano ciotto ragazzi volevo rispondere i tedeschi i tedeschi non capisci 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 però volevi dire una cosa molto più seria noi vogliamo rispondere a un commento che ci hanno fatto che poi l'abbiamo anche tolto perchè è una cosa ignobile ci hanno chiamato a polack presente a zingr a zingr io chiedo le nevozina sono zingr scusa posso dire una cosa parla il chiatrone eh allora io sono contento a spi parlo con il microfono che è questo senso capisci io a spi lo dico in italiano a spi si si prova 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 se posto lo dico in italiano perchè chissà chissà capite i paticcini parolacce no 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 non dico parolacce io sono contento di essere ciotto lo sapete perchè? almeno a casa nostra almeno a casa nostra non manca mai mangiare vuol dire che a casa vostra manca sempre e sai che si dice che la Puglia si mangia buono se no non è che siamo così belli a casa vuol dire qualcosa a polacca? ma dai se io sono polacca allora io so che fuggendo da voi e capisco e se io fossi zingr calci ti posso dire una cosa siccome che lì non è polacca io so fuggendo con sangue fuggendo sangue italiano siamo tutti e quattro siamo fuggendo ma vai di chi una parola in polacco? oh oh eh? no no dicendo no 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 non dicendo no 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 non dicendo l'unica cosa se io fossi zingr se io fossi zingr se io fossi zingr il codino me lo metto per stare più ordinata se io non fossi una zingr c'è la principessa sul pisello dobro dell'è aspetta dobro dell'è e per i maschi invece è più femmina dici in qualche qualche curva è più femmina sei sempre polacca? si ah sei sempre polacca cazzo qua abbiamo uno che parlo multilingua ecco a te è multilingua è capito è capito è la vostra zingr pure il tedesco io fossi davvero qui l'è uscire ci ha funzionato sarei capito quello che ha scritto viste ma piccci che ti prende la cusa? ma che po' cù ti posso prendere? come? dalla polacca e la zingra scusa dove c'è cusa? dove c'è cusa? dove c'è cusa? E' lo scugnizzo. Polifemo! Io sono polifemo! Io sono polifemo! Io sono polifemo! Però vi dico una cosa, siccome che io ogni volta che mi fate questi commenti di chiatone così, io me la rido solo, alla faccia vostra. A cabinetto riti. Sì, io quando vado sul cesso me la rido. Ma quello non lo avrai scicchiato, sento fino a cuocare. Allora, posso dire solamente una cosa. Prima di giudicare, guardatevi voi! E se vado io a vedere se di più chiatone vuoi che noi, capito? Comunque, l'ultima cosa. Dalla Polacca, dalla Zingara, dal chiatone e dal scugnizzo. Augga! Dal capitano Cio! Augga! Salve! Ciao! Salve! Salve! Walu! Do scugnizzo! A New York! Yeah! Dalla vostra Zingara! Do brutale Walu! Do chiatone! E dalla? Olacca! Arrivederci! E a tutti quanti! Ciao! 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 Ciao!